sono stanca allora guardate salto ho voglia di fare tante cose e non spengo youtube io mi metto qui vicino a voi e sto sveglia tutta la notte ma no piccola noi siamo stanchi abbiamo bisogno di stenderci di dormire altrimenti domattina non riusciamo a lavorare e tu non riesci ad andare all'asilo vieni amore hai fatto tanti giochi oggi ci siamo divertiti all'aperto hai fatto i compiti ma adesso è ora di fare la nanna vieni piccola e va bene effettivamente mi sento le gambine stanche e anche gli occhioni mi si chiudono sì ecco esattamente quello che ti volevo dire piccolina bisogna posare la testa sul cuscino chiudere gli occhioni e ti rimbocco le coperte e vedrai che ti addormenterà in un secondo e farai tanti bei sogni proprio come noi due intanto ci stendiamo anche qui e buonanotte